non perdere tempo, leggiamo velocemente il testo e poi spieghiamo tutte queste lineette che ci sono attraverso quanto è scritto dalla linea 45 alla linea 63. Esporrò ancora le mie riflessioni, siamo alla linea 14, ne sono pieno come la luna a metà mese. Ascoltatemi, figli santi, e crescete come una pianta di rose su un torrente. Come incenso spandete un buon profumo, fate fiorire fiori, come il giglio, spargete profumo, intonate un canto di lode. Benedite il Signore per tutte le opere sue. Magnificate il suo nome, proclamate le sue lodi. Con i vostri canti e le vostre cetre così direte nella vostra lode. Quanto sono magnifiche tutte le opere del Signore. Ogni sua disposizione avrà luogo a suo tempo. Non c'è da dire che è questo, perché quello. Tutte le cose saranno indagate a suo tempo. Alla sua parola l'acqua si ferma come un cumulo, a un suo detto si aprono i serbatoi delle acque, a un suo comando si realizza quanto egli vuole, nessuno può ostacolare il suo aiuto. Ogni azione umana è davanti a lui, non è possibile nascondersi ai suoi occhi, il suo sguardo passa da un'eternità all'altra, nulla è straordinario davanti a lui. Non c'è da dire che è questo, perché quello, poiché tutte le cose sono state create per un fine. La sua benedizione si diffonde come un fiume e irriga come un'inondazione la terra. Così le genti sperimenteranno la sua ira, come trasformò le acque in deserto salato. Le sue vie sono dritte per i santi, ma per gli empi piene di inciampi. I beni per i buoni furono creati sin da principio, ma anche i mali per i peccatori. Le cose di prima necessità per la vita dell'uomo sono acqua, fuoco, ferro, sale, l'ipsilon lo mettete in tasca, farina di frumento, latte, miele, succo di uva, olio e vestito. Tutte queste cose per i pii sono beni, ma per i peccatori diventano mali. Ci sono venti creati per castigo, e nella loro furia rafforzano i loro flagelli. Quando verrà la fine, scateneranno violenza e placheranno lo sdegno del loro creatore. Fuoco, grandine, fame e morte sono tutte cose create per il castigo. Denti delle fiere, scorpioni e vipere e spade vendicatrici sono per la rovina degli empi. Esulteranno al comando divino. Sono pronte sulla terra per tutti i bisogni, a tempo opportuno non trasgrediranno la parola. Per questo ero convinto fin dal principio, vi ho riflettuto e l'ho messo per iscritto. Tutte le opere del Signore sono buone, egli provvederà tutto a suo tempo. Non c'è da dire questo è peggiore di quello. A suo tempo ogni cosa sarà riconosciuta buona. Ora cantate inni con tutto il cuore e con la bocca e benedite il nome del Signore. Punto. Quando uno si trova di fronte a un lenzuolo del genere, è chiaro che non si raccapezza e dice, in fondo sta dicendo sempre le stesse cose. Proviamo invece, oggi, a fare una piccola fatica. Cominciamo, per esempio, ad adoperare l'attenzione sulle persone rappresentate dalle forme verbali. Alla linea 14 e alla linea 15 noi abbiamo una persona che sta parlando, ma alla linea 14 c'è un io, esporrò. Alla linea 15 compare un voi. Ascoltatemi. Questo voi va a finire fino alla linea 18, 19. Magnificate il suo nome, proclamate le sue lodi, vostri canti, vostre cetre, direte nella vostra lode. Ci siamo? Fate un salto alla linea 43 e ritornate a trovare la seconda persona. Cantate. Benedite. Dalla linea 20 alla linea 42 invece trovate la terza persona singolare plurale. Allora cominciamo col dire che qui esiste già una specie di spartizione, proprio suddiviso dalle persone dei verbi.
Proviamo a prestare ancora attenzione ad alcuni altri dati. Alla linea 17 voi trovate il verbo benedire, benedite il Signore per tutte le opere sue. Ma questo benedite e il Signore, se scendete giù seguendo le righe, le trovate alla linea 43. E sono proprio le ultime parole. Benedite il nome del Signore, le ultime parole del testo. Allora possiamo cominciare col dire che esiste un rapporto di chiusura e un'inclusione questo elemento. C'è però anche un altro elemento che fa da inclusione. Se andate alla linea 43 trovate tra benedite e il Signore trovate il nome. Se seguite la linea, il nome compare alla linea 18. Scendete di una riga, alla linea 19 c'è la parola canti, seguite la linea e andate alla linea 43 e trovate il verbo cantate. Se voi vedete, alla linea 43 sono raccolti 3 indicatori di inclusione che invece trovate separati all'inizio su 3 linee diverse. Allora potremmo dire che la linea 17, 18 e 19 formano una inclusione insieme alla linea 35. Dunque ciò che ci interessa veramente si trova tra questi 2 estremi. Non prima della linea 17, potremmo considerare ciò che c'è prima della linea 17 una specie di preambolo, niente di più. Così pure ciò che è scritto nella linea 43 potremmo giudicarla una specie di conclusione tematicamente estranea al trattato che dobbiamo affrontare. Certamente possiamo già dire una cosa, che qui il nostro autore non intende affrontare l'argomento partendo da un punto puramente intellettuale, ma ponendo questo tipo di inclusione, dove alla linea 17 trovate benedite il Signore, alla linea 18 magnificate il suo nome, con i vostri canti e le vostre cetre, alla linea 19 e alla linea 35 riprende le tematiche, questo è un indizio chiaro di come il nostro autore intenda riflettere sotto il profilo di fede, non puramente filosofico. Siamo in un clima di preghiera, non siamo in un clima strettamente scolastico. Questo è un dato, diciamo così, quadro che riguarda il testo. Ora provate a notare come ci sia un altro elemento che in qualche maniera lega questo preambolo alla tematica del testo. Alla linea 17, in fondo alla riga, trovate tutte le opere di lui in greco. Voi sapete che il suo in greco non esiste. Esiste sempre il pronome personale al genitivo. Tutte le opere di lui, ma tutte le opere del lo trovate anche alla linea 20, e siamo già nella primissima argomentazione. Scendete giù alla linea 41 e tornate a trovare tutte le opere del Signore. Ci siete? Questo indizio sta a dire che per il nostro autore quello che noi chiamiamo introduzione, proemio, non va staccato dall'argomentazione. Ecco perché vi dicevo, teniamo presente che il Siracide in questo caso sì fa un'elaborazione sapienziale del problema, ma coniugato in maniera estremamente stretta con la dimensione credente. Poi invece trovate degli elementi che sono abbastanza grossolani, di facile identificazione. Alla linea 21, alla linea 26 e alla linea 42 voi trovate un'espressione che viene ripetuta a timbro, come se ci fosse un timbro che viene adoperato. Non c'è da dire. 21, 26, 42. Noi notiamo semplicemente questa ricorrenza, però già questa ricorrenza ripetuta 3 volte
ci indica che il nostro autore sta rispondendo a qualche cosa che non è corretto. Dunque qualche suo alunno, qualche suo collega deve aver fatto queste obiezioni e lui ripetutamente dice: non c'è da dire, non ci sono argomenti per fare affermazioni del genere o per porsi domande di questo tipo. Che è questo, perché quello, elemento che viene ripetuto sia alla linea 21 sia alla linea 26. Tenete presente che alla linea 22 c'è una parola che viene ripresa alla linea 39. Questo sta a dire che il nostro autore sta facendo un'argomentazione concatenata. Non sono delle frasi come possono apparire ad una lettura superficiale, delle frasi proverbiali appiccicate una dietro all'altra. No, lui sta argomentando e quindi alcuni punti fermi dell'argomentazione ritornano. Facciamo ancora un'altra piccola osservazione. Dunque questi elementi li trovate sottolineati da quella linea marginale sulla destra, quella linea geometrica con i tre, con questo forcone irregolare con tre punte. Teniamo presente altri elementi secondari che determinano delle strofe, le vedremo subito. Alla linea 30 voi trovate la parola beni, agathà. Questi beni ricompaiono alla linea 33. Ancora alla linea 30 trovate i buoni, alla linea 33 trovate i pii. Alla linea 30, in fondo, alla fine della frase, trovate i mali e i peccatori. E alla linea 33, in forma chiasmatica, vedete ripetuti i due nomi. Peccatori prima, mali poi. Ci siete? Benissimo. Teniamo presente che questo segna una strofa. Sono elementi inclusivi minori che segnano una strofa irregolare, se volete, ma segnano un passaggio del ragionamento. Mentre invece un altro passaggio è segnato alla linea 34 dal creati per castigo, che ritrovate alla linea 36. Tutti questi indizi messi insieme e contemplati danno il risultato che trovate a pagina 2. Questa è la suddivisione del testo. C'è un'introduzione molto breve di 2 versetti, c'è una prima strofa che riguarda l'esortazione a lodare Dio, e la vera inclusione è fatta da questa prima strofa con l'ultimo versetto della linea 100. Quindi la linea 64-65 la possiamo mettere nel cestino quando vogliamo. È solo un'introduzione letteraria senza significato. Mentre invece non dovremmo dare eccessivo peso alla linea alla linea 67-70, come non dobbiamo dare eccessivo peso alla linea 100, perché forma la cornice del ragionamento ed è una cornice di fede. Quando abbiamo imparato questo, stare lì a spargere il profumo o stare lì a magnificare il suo nome o a proclamare le sue lodi o cose di questo genere ci interessa relativamente. Diventa invece argomentativo tutto il materiale che incomincia alla linea 72, prima grande strofa irregolare. Le altre strofe sono tutto sommato abbastanza regolari. 4 versetti per ciascuno, anche se la numerazione non sempre segue l'ordine del testo, perché notate che la linea 86 ha un versetto ma non è numerato. Succede niente. Voi sapete come è stata numerata la Bibbia. C'era un vescovo, Stefano Langton, siamo nel XIII secolo, stava facendo un viaggio noiosissimo in quelle carrozze di allora, non ha trovato niente di meglio che prendere una penna e cominciare a suddividere la Bibbia,
Prima è stata suddivisa in capitoli e dopo un secolo è stata suddivisa in versetti, a spanne. In viaggio non ci si concentra, io in viaggio leggo il giornale, faccio la settimana enigmistica, o Dio mi perdoni, scrivo l'articolo per il popolo. Sì, non è che faccia cose intellettualmente impegnative. E Stefano Langton faceva la stessa cosa, e quindi ogni tanto aveva queste défaillance, e anche nella divisione dei capitoli défaillance immense, perché se noi studiamo i testi ci accorgiamo che certe argomentazioni finiscono nei primi 4 versetti del capitolo successivo. Ma sono cose che succedono. Dentro a queste 4 strofe ci sono dei dati estremamente interessanti. Il riassunto di questi dati io ve li ho messi dalla linea 56 alla linea 63 nella prima pagina. Alla linea 56 c'è quella famosa introduzione che possiamo mandare in pensione quando vogliamo. Alla linea 57 c'è la prima strofa reale, che è un invito alla preghiera, e corrisponde alla linea 63, che è un altro invito alla preghiera. La vera argomentazione si trova suddivisa in 5 strofe, dove voi avete 5 tesi svolte dall'autore. La prima tesi riguarda il problema delle cose in rapporto al tempo. Lui dice: ci sono situazioni in cui certe cose ci sembrano nemiche. Quelle stesse identiche cose, cambiata la situazione, ci diventano amiche. Ricordate il ragazzino con la gamba rotta? La gente disse che sfortuna. Ma in quel giorno capita l'ufficiale militare per portarsi via gli altri ragazzi e lui viene lasciato a casa. È una fortuna, ma è sempre la stessa cosa. Giudicata in una situazione precedente, giudicata in una situazione successiva. Un mio amico medico dice: sì, ma non è una fortuna proprio vera, perché dice gli altri in guerra ci vanno. Sì, ho capito, ma il problema non è la guerra, il problema è la gamba rotta, che prima viene giudicata una disgrazia e dopo invece viene giudicata una fortuna. Non è il problema che gli altri ci vanno e lui no. Il problema è di come giudicare la rottura della gamba. E quindi il nostro autore sviluppa questa tesi, dice: state attenti di non giudicare la realtà per quello che vi sembra oggi. Sospendete il giudizio, provate a dipanare il tempo e a vedere se questa realtà che oggi ti è scomoda, un domani potrebbe avere un'altra funzione. E quindi prima di giudicare la realtà, sii prudente, aspetta, lascia che il tempo passi, perché dare un giudizio stroncante e immediato potrebbe essere poco saggio e manifestazione della tua stupidità. Siccome dice Dio conosce tutto, e la sua conoscenza, avrete sentito nella prima lettura, va da un'eternità ad un'altra. A cosa si riferisce il nostro autore? All'eternità che ha preceduto la creazione e all'eternità che capiterà dopo la creazione, quando il mondo sarà completamente fulminato, come dicevano i filosofi greci, da questa enorme pirosis, da questa specie di fuoco d'artificio che sarà la fine del mondo. Dio, dice il nostro autore, conosce tutto ciò che c'era prima, tutto ciò che c'era dopo. E quindi se lo sguardo di Dio spazia in maniera così ampia, vuol dire che le cose che ha fatto vanno giudicate secondo il criterio del tempo, non secondo il criterio del momento. Voi dite, insomma, è un principio estremamente importante, perché io sono un orientalista, quindi sotto il profilo morale non ho fatto l'accademia alfonsiana, come fanno i moralisti per laurearsi in teologia morale. Ma qualche volta mi è scappato di dirvi 2 cosucce in merito. Quando noi giudichiamo un'azione sotto il profilo morale, siamo qualche volta un pochettino
permettetemi un aggettivo dolce, ingenui, perché noi giudichiamo l'azione a livello di segmento. Prendiamo questo segmento, lo estrapoliamo della nostra vita e diciamo: i comandamenti dicono A, B, C, D, questo va contro B, quindi è peccato. Sì o no? Vero che fate così? Adesso fate un momentino di sapienza. È un giudizio corretto questo? Io posso dire che è male ciò che ho fatto, ma prima di dire che è peccato bisogna aspettare un momento, perché il peccato è la congiunzione tra il male oggettivo e la responsabilità individuale. Sì o sì? Se io sono in campeggio e siamo lì a dormire sotto la tenda come le sardine, mi giro e con il gomito faccio venire l'occhio nero a chi mi sta vicino, ho colpa? Non ho colpa, però ho fatto del male. Sì o no? Allora c'è un male senza responsabilità. Allora non si può prendere il segmento, dire questa è una cosa sbagliata, i comandamenti dicono che questo per davvero è una cosa sbagliata, quindi niente. Quel segmento va inserito dentro a un contesto, che è la linea della tua vita. Voi provate a pensare a quel famoso ragazzino di cui abbiamo parlato tante volte, figlio di NN, madre dopo aver dato alla luce il piccolo muore, questo qui viene abbandonato dai parenti, schiaffato in un collegio, in un orfanatrofio, allevato senza affetto, brigantello fin da piccolo. Quando diventa adulto immediatamente viene assorbito dalla malavita. Lui conosce solo la violenza. Gliel'han fatta da piccolino e se la porta dietro. Capite che per quell'uomo lì dare uno sganassone a un altro è un gesto cattivo, ovviamente, ma quanta responsabilità ha? Aspettate. Altro ragazzino che ha papà e mamma, viene educato e viene educato bene. Quando è adulto sgancia uno sganassone. L'azione è la stessa, sì o no? A livello di segmento, io devo dire male uno, male l'altro, sì o no? Adesso ponete questo segmento dentro al contesto del tempo, cioè della vita di una persona. Capite che per il brigantello primo quello è un modo normale di comunicare. Ha fatto male, ma che responsabilità ha lui? Quello è un modo che lui ha subito fin da piccolo e lo restituisce tranquillamente. Per lui non è un male, è un modo un po' robusto di argomentare. Per l'altro, invece, che è stato ben educato, capite che è un gesto dove lui esprime veramente cattiverie, esprime ira, esprime un non controllo di sé. Tutti e due i gesti sono male, ma capite che la responsabilità è diversa, perché se lo ponete dentro il contesto delle due vite, il discorso cambia. E allora lì si può cominciare a parlare di peccato, perché il peccato è il risultato tra il male oggettivo e la responsabilità individuale. Ma tu per capire la responsabilità individuale non devi prendere il segmento dell'azione, devi prendere la linearità di una vita. Sì o sì? Quindi l'argomento che il nostro amico sta facendo non è stupido. Tenete presente questo dato, perché lo potete applicare in tantissime situazioni dell'esistenza. Seconda tesi. Siamo alla linea sempre 59. Questa maniera mi levo il peso della coscienza, perché se non riusciamo a farlo tutto, almeno la sintesi ve l'ho data. La seconda tesi dice: guarda che ogni realtà che esiste è stata finalizzata da Dio. Se c'è una realtà, adesso dico una stupidaggine come esempio, se c'è una realtà che serve per il XXIII secolo, è chiaro che per il momento questa è una realtà che ci disturba e basta. Ma quando arriverà quel secolo ci accorgeremo che questa realtà
era estremamente mirata. Nel frattempo stava maturando, crescendo per un suo scopo. Mentre le cose stanno avvenendo e non abbiamo ancora visto il loro obiettivo finale, le cose possono apparire equivoche. Provate a guardare il bruco e dite che schifo. La farfalla invece che bella. Guardate che è sempre lo stesso individuo. E allora giustamente il nostro autore dice: aspettate, ogni realtà va giudicata, va valutata per il fine che deve raggiungere. Non può essere giudicata solo e unicamente in itinere, cioè mentre sta raggiungendo il fine. Perché allora possiamo fare 100.000 critiche. Terza tesi. Poi dice: state attenti che una realtà non è mai univoca. Non è mai univoca. È sempre ambivalente. Può far del bene a qualcuno, può far del male ad altri. Ricordate sempre quella favoletta indiana del coniglio e del corvo. Il corvo invita il coniglio, grande cena di ghiande. Giorno dopo il corvo si alza tutto felice e contento con un ruttone gigante. Il coniglio è crepato perché alcune ghiande per il coniglio sono velenose, per il corvo no. Cioè, giustamente l'autore nostro dice: stiamo attenti, la realtà non è solo a servizio tuo, è a servizio di tutto il cosmo, e quindi ci sono cose che a te non servono e lasciale stare, quelle serve a qualcun altro. Ma anche di fronte a una stessa realtà, a un uomo quella realtà fa bene, a un altro fa male. A uno che ha il fegato sano, bere un bicchierino una volta ogni tanto non è che gli faccia eccessivo danno, ma uno che ormai ha la cirrosi galoppante, se beve un bicchierino, capite che il discorso è diverso. È sempre lo stesso oggetto. Perciò l'autore dice: quando tu giudichi la realtà, non essere sciocco. Comincia a spalmare il giudizio sul fattore tempo. Secondo, pensa all'obiettivo, al fine, al perché questa realtà esiste. Terzo, dice: ricordati che esistono delle realtà anche ambivalenti. Quarta tesi. Il nostro autore dice con chiarezza: guarda che esistono anche cose cattive. Punto, basta. Ora dice: queste realtà che non sono senz'altro buone, non sono senz'altro buone, rispondono comunque a un disegno di Dio. La mano certamente non è stata fatta per dare sculaccioni, ma i genitori di vecchio stampo dicono: quando serve, serve. Di fronte alla realtà uomo, Dio sa che alle volte dovrà intervenire in termini un pochettino robusti. Di che cosa si serve? Di cose che lui ha creato. Questo è un discorso che ci piace meno. Però se ci riflettiamo a livello sapienziale, cosa ha fatto il Padre Eterno? Ha preparato i premi e i castighi, già da questa vita, e li adopera. E quindi alcune cose dice: non preoccupatevi, non state lì a cincischiare con quelle cose, lasciatele stare, perché il Padre Eterno le ha inventate proprio in previsione di. Se voi non appartenete a quel tipo di persone per le quali quelle cose erano state create, lasciatele stare, cosa c'entrate voi? Sappiate che esistono perché hanno un valore di strumento nei progetti di Dio, e sono ovviamente degli strumenti mai di castigo, ma sempre di correzione. E l'ultima tesi è questa: tutto ciò che esiste obbedisce a un progetto di Dio, tutto, quindi niente va scartato.
Questo è un po' l'itinerario che il nostro autore ci farà fare, e noi lo faremo dopo il peccatuccio mattutino.